Ciao amici, ben ritrovati. Oggi andiamo a vedere come realizzare questi fiori di lavanda, sono molto carini e possiamo abbinarli al mazzetto di girasole che ho realizzato nell'altro video tutorial. Andate a mettere tutti i fiori che sto realizzando, così verrà fuori un bellissimo mazzetto. Spero che il tutorial vi sia utile, andiamo a vedere come si fa. Per realizzare la lavanda realizziamo una catenella di 50 maglie e poi la misura la vedete un po' voi. Io la faccio di 50 perché la andrò ad abbinare al girasole che abbiamo fatto e fare così un bellissimo mazzetto. Ho lavorato le mie 50 maglie e ora vado a fare in questo modo. Vado a fare una maglia per girare e sarà la maglia bassa, vado a fare quindi una maglia bassa qui e poi nella stessa maglia vado a lavorare 2 catenelle e di nuovo una maglia bassa. Nella stessa sempre maglia catenella vado a fare 2 catenelle, poi di nuovo una maglia bassa e di nuovo 2 catenelle e una maglia bassa, in totale 3 volte nello stesso punto. Poi vado nel punto seguente e vado a ripetere l'operazione: una maglia bassa, 2 catenelle, una maglia bassa, 2 catenelle, una maglia bassa, 2 catenelle e una maglia bassa. Ripeto questa sequenza per ogni catenella di sotto fino ad arrivare alla fine e poi andrò a avvolgere questo allo stecchino una volta terminato. Quindi in ogni maglia dobbiamo fare una maglia bassa, 2 catenelle, una maglia bassa, 2 catenelle, una maglia bassa, 2 catenelle e una maglia bassa e proseguiamo così per tutta la catenella di sotto. Terminati i giri possiamo andare a staccare il filo e dobbiamo avvolgere questo intorno ad uno stecchino. Possiamo fare in questo modo: andiamo a mettere i nostri petali così, avvolgendoli tutti intorno in questo modo. E poi andiamo ad inserire lo stecchino, oppure semplicemente possiamo andare ad avvolgere già intorno allo stecchino partendo da questo punto, che poi andremo ad inserire un po' di colla a caldo. Qui andremo a nascondere anche i fili all'interno e dobbiamo andare ad avvolgere i nostri petali in questo modo. Nascondiamo bene la parte iniziale e poi man mano scendiamo ed avvolgiamo intorno e possiamo aggiungere un po' di colla volta per volta man mano che andiamo ad avvolgere intorno allo stecchino. Poi con un po' di filo verde andiamo a riempire anche questa parte qui del fiore, quindi continuiamo a mettere un po' di colla man mano che andiamo ad avvolgere il nostro filo e rendiamo così il fiore, andiamo a dare la forma così alla nostra lavanda. Io ora non vado a mettere le foglie perché non voglio appesantire troppo i fiori, il mazzetto, però nel caso fate singoli fiori potete anche andare a posizionare qualche foglia qua e là, come abbiamo fatto per il girasole. Questo è il fiore di lavanda, volendo possiamo aggiungere anche con qualche catenella qualche filo di erba. Facciamo una catenella e poi andiamo ad aggiungerla qui alla base. Per realizzare quindi la corolla faccio in questo modo: vado a fare 4 catenelle, poi giro il lavoro e lavoro 3 maglie bassissime nelle 3 catenelle successive, poi di nuovo lavoro 4, 1 2 3
e 4 catenelle e di nuovo vado a fare 3 maglie bassissime. Ripeto questa operazione per un po' di volte in modo da riempire un pochino la parte qui sotto. Possiamo fare un 5 petalini fatti in questo modo, quindi per 5 volte ripetiamo la stessa sequenza. Stacchiamo poi il filo e andiamo ad avvolgere così come abbiamo fatto per la parte di sopra. Andiamo a avvolgere un pochino sotto in questo modo e poi andiamo a fermare il filo con un po' di colla a caldo, e questa sarà la corolla poi della base del fiore. E questo è il fiore di lavanda che possiamo aggiungere sempre al nostro mazzetto di girasoli, tulipani e margherite. Possiamo aggiungere naturalmente qualsiasi tipo di fiore, oppure lasciarlo semplicemente così e fare magari un mazzetto tutto di lavanda, come preferite. Spero che il tutorial vi sia utile e gradito, vi mando un grande bacio, un grande abbraccio e vi aspetto alla prossima. Ciao ciao, e lavoriamo che ci consoliamo. Ciao! Grazie a tutti voi amici di Creiamo Annalisa per il vostro sostegno ed affetto. Grazie per ogni commento, condivisione e contributo alla crescita di questo canale. Continuate a seguirmi perché il viaggio continua. Con gratitudine, Creiamo Annalisa. Un bacio e un abbraccio.